Dotato di una voce da tenore leggero, ebbe maggior notorietà nel 1937, quando incise con il trio Lescano e l'orchestra Barzizza, le canzoni Non dimenticar le mie parole, Lato B di Fascino Slow, E tu che mi fai piangere, tratta dalla colonna sonora del film questi ragazzi. Tra i suoi altri successi, incisi per la parlofone e per la grammofono, si ricordano, Azzar, Bambola, Buonanotte Amore, Canto del Pellegrino, Chi siete, Fascino, Gioventù, Io la notte non posso dormire, Ladra, La vera stella sei tu, Luna Malinconica, Luna sul mare, Maschera Sperduta, Mirella, No, Io non piango per te, Nostalgia, Portami tante rose, Sei tu la mia visione, Serenata medioevale, Sonia, Strada bianca, Torna piccina, Vipera, Vivere, Tentazione e terra dei sogni. Nel dopoguerra continuò l'attività in America Latina, incidendo per LRCA Victor, muore a Buenos Aires nel 1973, come riportato nel certificato di morte.